C'è il Jazz Pub di Mirko, capito? È della zia, ciao Jazz Pub, come siamo belli, auguri Roberta, è comprato di una mia amica zia Roberta, fai gli auguri zia, dici auguri Roberta dal Jazz Pub, vedi che bel bar, adesso partiamo e andiamo a giocare a Celle di Bulgaria dopo Policastro Cusentino, vedi ti mando il video, vedi vedi che bel bar, auguri oggi è San Gelato, è il tuo compleanno, a cui Roberta, a Lucianino, forza golfo di Policastro, va bene, andiamo andiamo, forza golfo di Policastro, dobbiamo vincere, dobbiamo vincere, forza golfo di Policastro, dobbiamo vincere, vinceremo, andiamo a giocare a Celle, Celle di Bulgaria, siamo arrivando, eee, le patatine, le patatine, vedi le patatine, ooo, auguri Roberta, auguri, uuu, un compleanno,